è un palmetto innamorarsi e sprofondare nel dolore comunque è gente allegra questa cosa cosa io possiamo perdere adesso non ha importanza argomento io penso che cosa fare ti copriamo le spalle noi piccolino spettro guardiana continuate a cercare noi raggiungeremo brocchiero tutto bene ti vedo fermo si stavo leggendo il live questo che ci può essere più abbiamo appena preso perché ci ricarica la vita le uccisioni colpa corpo l'ho sbagliato arriva sì sì no faccio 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 l'ho tolto uno davanti niente stavo facendo i danni come il solito l'hai fatto niente ho tolto via un frammento un'amicizia ma dice che ci sbloccherà tutto pagnolo ma può essere tutto bello è fatto lo facciamo ok io provo a armare su cosa cosa stavi a 5 e lo retarda e comincia a dirige cos'è un libricino è un casino un casino no no da si la bravo molto bene no porca trottola è andata è fatto non so ma ci hanno attivato la chat vocale non so aiutatemi fuori la cosa da chat a me no e allora mi sapevo mi sentono tutti quindi io l'altro lo insulto ma brava così si fa e pepuzza e pep è quello che ci pacca sempre quando abbiamo bisogno di lui vero eh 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 già abbiamo preso Marche non ho Marche ma non fa niente con questa spada cosa ti fa? ma che pugno che ti sei presa? se continui così sarà sempre Mizzica ehi la parole forti ho pesone qui eh eh oddio tutto bene tutto bene tutto bene tutto bene ma si arrivi? ah ma si volevi metterti lì per fammi cadere eh? no sì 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 mascherina ti conosco non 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 che che ha che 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 ha un omos Duma Quasi ciappone un po' Un salve, perché credo che sono qui fuori Quasi non gli conviene ai nemici diventano Diventiamo più aggressivi Cazzo davvero Ci padeva andare su di qua Mi sa che dobbiamo approcciare questo proprio di scala Guarda di qua Oddio Non è per il... Ma stiamo partendo tutti Ok c'è una bandiera Una dulatina C'è qui Mi sono trovato Mi sono trovato Tocco, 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 tocco Nooo, come è fatto volare via così? No, oh che culo, oh che culo, via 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 Mi ha appena tirato un fulmine, adesso lo ne gira Non ce l'ho fatta rendere però Ma mi dice che c'è qualcosa da sopra Andiamo Sembra il caso Sono morto Ma sei qua, sei morto Vieni che ti do, vieni qua c'è la vita Ma sei morto, sei morto, sei morto Mi decidi però Questa cosa mi inquieto Cazzo, guarda, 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 guarda Siamo su, eravamo su un fulmine Me ne ho accorto dopo Ma com'è per loro piatti eh? Oh, stiamo diventando aggressivi Aggressivi Un po' sbaviamo Ti seguo, non so dove perché Ma perché ti seguo qui? Seguimi, seguimi Mi dimentico da questa parte E' un po' sbavamo E' un po' sbavamo Ok cazzo così ho paura vabbè cazzo c'è un fumino della madonna cazzo ma ti prende anche così è vero che per il culo come se una forza per pelo troppo non sono capace andare sono confuso non può muovere che passero per farle la pavola ok va bene c'ho dato legge da madonna che male che fa questo afferra allo scudo guardiano un po' che l'ha afferrato come cazzo c'è arrivare lì che su tutti i miei devo aspettare a te sei devo fargli lo scudo bene mi fa molto piacere questa cosa è un po' grosso penso che tu lo possa vedere in effetti forse sì la mia tessalina bravo allora vado in tutto il senso prelevato ti seguo perché è molto di panico in mezzo che mi spardo bene bene uno spazio mi ci fa sotto oh cazzo oh cazzo l'ha buttato di sotto l'ha buttato di sotto ma ho uno shotato così vabbè no tu non hai visto cosa ha fatto il scuola mi ha lanciato l'altro mi ha sparato secco bene ti sei divertita no no però io dica non so se mi faceva più danno là ammette al momento non ti convince devo capirlo vediamo dai questi schiener qua mi ammazzano davvero senza una parola sì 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 sono qui i colpi sulle ginocchia basta con questi fulmini allora sei un po' arrogantello vedete lo dire oh io ti ho trovato transito malevissimo al posto ma ce l'aspettava eh il tenducino mh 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 vado al prossimo vado al prossimo E lo so, lo so, lo so Piazza cazzo Mi sa che non balla la donna Sì Cazzo Sono un estremo coglione Ok Mi ricapero la mia Cazzo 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 L'ha visto Guarda Tanti ammazza Cosa Tanti ammazza Non riesco a schiena questo L'ho quello di tristezza Guarda qua Guarda non durerà tanto Infatti è già finita Oh cazzo Abbiamo fatto un sacco di gente qua Guarda qua c'è la sua gente della Sì sto cercando di morire Perdonami Ma penso che sta morendo Proprio te lo dico così con tutto No C'è qualcosa che non va Ok E perché è successo E perché è un sacco di cazzo Cazzo male E poi E' un sacco di palle E' rotto Ok Via Ma cazzo quello è da trascendenziare Trascendenza Trascendenziato Trascendenziato Sì sto cercando di uscire Io ho che paura Non lo vedo Ok Ok Allora C'è qualche piccolino Con cui prendere No bisogna andare di sotto No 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 se volevo caricare un po' Pistola d'oro Allora C'è la prossima dire Ah lo so Qualche piccolino C'è qua Sto prendo la Sto provo a prendere il cazzo no Ok Sto a paura Cazzo cazzo mi chiamano Non si è da capire Eh sono detto Mi evitare Dove è C'è un altro Che scoglioni Mi hai cacciato Oh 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 Cazzo Oh Mi resta lì tre Poco il fiamma Poco il fiamma Basta Una regina Che è bella Mi pare quando fanno così sti rovi Uno spreco Quella cosa di marina Cazzo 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 Ok Ok Cazzo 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 caz Arrivo. Vorrei usare la nuova, vorrei usare. Ti provo? Vai. Buonissima. Oh, si, si, si. Buonissima. Oh. I vici eliminati. Abbiamo via di qui e troviamo Borghielo. Stiamo ad andar via veloce, mi sta venendo l'ansia. Ehi! Ma sei fuori? Ma sei fuori? Eh? Che paura? Sì, no, ma è malattia questa qua. Da che cazzo hai partito ad andare? Seguimi. Ah, porca puttana! Mi hai tolto tutta la strada! Mi hai tolto. Mi hai tolto tutta la strada. Puttana! Ah, ma il culo che per... Oddio! Meno male che salto. Meno male che c'è un saltolinguo. Da che parte bisogna andare? Este cazzo. No, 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 no! No! Puttino! Sono ferma! Sono ferma! Sono fermissima! Vieni, vieni, vieni! Ah, ma il culo è il coro! Guardiana! Profiero ha trovato il comandante! Sbrigati! Sbrigati! Sono fermata in un'altra parte. Sbrigati! Non mi è reagitata comunque. No, perché tu passavi e si disintegrava tutto. Mi avevo trovato delle strade diverse per arrivare. non era proprio aia mi ha fatto volare così ho visto si finita contro Zavala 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 te prego non farlo Zavala Zavala comandante sei qui per trovare risposte un tempo cercamo uno scopo presso il dio silente ma tutto ciò che offriva era altra vita insignificante no gucchie noi scappamo cercamo il suo posto iniz trova un modo di portare l'ordine in un universo un momento il vostro viaggiatore non tollerava una tale visione e noi non tolleravamo la sua indifferenza gli avremmo gli avremmo estorto lo scopo con la forza guidati da segno guidati da segno inutabile fronte e noi eliminiamo i dubbi e paure ciò che ci ciò che ci separava che allebbia il nostro e diviniamo uno nell'oscurità ciò che è fatto ci vuoi fare incontraci dove ci distrugge sicilio e ora unisciti a noi che guardate no no dai fatevi queste robe che cosa sarebbe la paura brocchero ci siamo liberati della paura non abbiamo paura invece ne avete se sei un coglione zara cioè che testa di cazzo io boh cioè boh mi piace sempre mi piace sempre l'anima quando vedo uno spetto morire comunque si mi fa male si si è brutto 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 cazzo piccogione eh eh e per poi tornare fuori? questo non cambia niente zavala sei ancora il nostro amico il nostro comandante grazie ancora cazzo proprio cambia tutto non ho la luce non ho uno scopo uno spettro a scopo se tira che c'è la troppo però chiaro sapeva cosa andava incontro no per favore stacco Ero pronto a sacrificare tutto Io Non brocchiero No, ci sta altro Era devoto Era coraggioso E in qualche modo Questo mi infastidiva A volte avrei voluto solo che Mi lasciasse Marcire in pace Beh, faceva ciò che fanno tutti gli spettri, no? Ti ha reclutato per una guerra E ha scelto di sacrificarsi Perché tu la possa concludere E' tutto male Concludere? Come? Ho sprecato la mia luce Per un enigma e un ricordo Un ricordo che può salvarci Sul testimone che diventa quel che è ora Ciò che è fatto Si può disfare Giusto, giusto Ah, dobbiamo comunicare di nuovo con quei fantasmi disertori Il posto che mi hanno mostrato è qui I ricordi del testimone sono diventati manifesti Posso guidarci Ma mi servirà aiuto Ma va a Zavala? Siamo con te Dai, Zavi Io lo so, lui è un po' depresso Ma lui proprio non va Bene, allora Abbiamo una pista da seguire Zavala potrà concentrarsi su qualcosa che non Noi chiediamo molto agli spettri E loro non hanno una seconda possibilità Tantomeno il nostro milione di vite Vorrei aver detto grazie a Danza del Sole Quando potevo Ma sapeva che l'ero grato Ma almeno spero Orcontento? C'è l'aiuto, vediamo Per farlo con il mio spirito È sempre stato un modello per me Non c'è un manuale per quel che facciamo noi Ma lui aveva sempre la risposta giusta Era solerte Coscienzioso E conosceva Zavala più di quanto lui conosca se stesso Voglio credere che la sua luce sia tornata al viaggiatore Come quella di Danza del Sole E come spero farà la mia Brocchiero non c'è più Zavala è mortale Il loro sacrificio non deve essere vano Dobbiamo raggiungere il luogo del ricordo In cui ha avuto origine il testimone E scoprire come disfarlo È qui, nel pallido cuore Io credo in noi Il viaggiatore crede in noi E ora Grazie a Brocchiero Abbiamo una possibilità A fronte al testimone Siamo già a fronte al testimone Davvero? Eh, ma l'ha detto A fronte a vediamo subito Siamo alla fase 27 A fronte al testimone Nel luogo in cui abbiamo origine Considerando questa cosa Era la prima missione dopo 3 2, 3 secondo me Possiamo finire la domanda Allora Sì, secondo me sì Carino Coglione Abbiamo visto un coglione Quanta roba sono già ancora al massimo Allora Qua così Mi sa che però non ce lo faranno uccidere Lo uccideremo Perché dici così? Eh, perché il boh sembra Che sa che sa Va bene Siamo arrivati al dunque Noi ragazzi ci vediamo domani sera Ma cosa è successo qua? Che so Vedo una cosa strana Noi ci vediamo domani sera Finiamo la campagna E ci prepariamo per venerdì Dobbiamo stare Quindi buonanotte Grazie per la compagnia E Buonanotte Zavala è un Non continuiamo Dopo Zavala così Ragazzi buonanotte Ci vediamo domani sera Ciao Ciao Buonanotte Buonanotte Buonanotte